Nel posto più improbabile del mondo Buono Sta nascendo Un'amicizia incredibile Vedi, è la mia casa, ce l'abbiamo fatta Nonno Nera E ora, nel paese dove ha luogo la corsa più importante del mondo Ti prego, ti prego nonno, io posso montarlo È selvaggio Vai bello, vai! Una ragazza cerca di salvare la sua famiglia È così forte e veloce, può vincere, può vincere davvero Rischiando di perdere ciò che più ama Come tassa di iscrizione, cosa avete da offrire? Il nostro stallone più bello Dall'autore di Black Stallion Un'avventura che non dimenticherete mai The Young Black Stallion In Disney DVD Un'avventura che non dimenticherete mai